Il grande tenore Enrico Caruso era anche un uomo di vita avventurosa, i cui risvolti segreti saranno rivelati in occasione delle giornate europee della musica operistica. Il servizio è di Giampiero Scarpati. Sarà il grande Enrico Caruso il protagonista delle giornate europee della musica operistica, in programma domani e dopodomani in tutta Italia. Una vita diventata leggendaria sui palcoscenici di tutto il mondo grazie a quella che è stata definita la voce più grande di tutti i tempi. Ma finora sapevamo poco o nulla dell'uomo che ebbe una vita avventurosa come quella di tanti personaggi da lui interpretati. E la luce sull'aspetto più intimo e più vero della vita del tenore l'ha portata al ritrovamento di oltre 4.000 pagine di lettere scritte e ricevute dall'artista nell'arco di 24 anni, dal 1897 fino a poco prima della morte avvenuta nella sua Napoli il 2 agosto del 1921. Una documentazione straordinaria che ha permesso la realizzazione di un dossier del TG2, La voce di Caruso, che domenica prossima sarà proiettato in contemporanea in 20 teatri italiani, a cominciare dal Teatro dell'Opera di Roma, dove Caruso debuttò il 10 maggio di 110 anni fa. Le frequentazioni, gli intrighi artistici e politici dietro le quinte, inframmezzati dagli amori tormentati del tenore, compongono un'autobiografia rimasta troppo a lungo sconosciuta al pubblico. Questa volta a risuonare nei teatri italiani sarà la voce più intima e più vera di un uomo che ha segnato il momento più alto della lirica del Novecento. In studio con noi oggi a TG2.it Bruno Venturini, il nuovo Caruso, uno dei cantanti, buongiorno, dei cantanti italiani più famosi negli Stati Uniti e molto applaudito, addirittura venerato. Vero? Grazie signora. Si schermisce perché lei è riservato? Io sono stato in tutto il mondo, non c'è posto dove non ho cantato e non c'è famiglia al mondo che non ha un mio disco. Abbiamo sfondato le 100 milioni di copie. Complimenti. In 30 anni di carriera, e quindi l'anno scorso ho ricevuto il premio alla carriera, l'Oscar alla carriera, al Capri Award. È un omaggio importantissimo. Sì, perché c'era Monicelli, che ebbe parole per me veramente bellissime, e mi disse: voci come la sua ne nascono ogni 80 anni. E poi l'ebbi la sera stessa quando c'era anche il premio Oscar Whittaker, Ken Loach, insomma un parterre di artisti. Noi abbiamo Ornella il privilegio di sentirla questa mattina in diretta qua, certo. Con il suo omaggio, perché l'ultimo Caruso, album pubblicato da lei è proprio un omaggio a Caruso. E salutando i nostri telespettatori, ricordando l'appuntamento col TG2 delle ore 13, diamo dunque la voce al nostro microfono TG2.it a Bruno Venturini con A Vucchella. Omaggio a papà Enrico. Omaggio senz'altro al grande e al pianoforte invece il maestro Vincenzo Romano. Grazie maestro a lei, Bruno Venturini. Tu tiena na buchella, nu poca pugurilla, a passuliatella. Me dammilla, ecco dammi la nuvasilla, dammi la cannatella, dammi le pigliatilla, nuvasa picciarilla, nuvasa picciarilla, come questa buchella che pare una rosella.
e pigliatilla, nu vasa pizzarilla, nu vasa pizzarilla, come questa buchella che pare una rusella. Vaga purilla a passuliatella. Sì, tu tieni una buchella, no vaga purilla a passuliatella.